10 200 Bella Sinistra 3 più Attenzione 100 Sinistra 3 meno In destra 3 100 Sinistra 3 occhi interno In destra 3 In sinistra 3 meno In occhio interno 20 Attenzione Tornante sinistro In destra 3 meno lunga 100 Attenzione Destra 3 occhi interno 100 Sinistra 3 meno occhi interno 100 Sinistra 6 100 Attenzione Sinistra 3 meno occhi interno 100 Destra 3 meno apri 50 Sinistra 3 20 In sinistra 2 più più, 100, destri, sinistra 3, in destra 3 meno, 50, destra 4, in sinistra 4, 100, destra 3 più, 100, attenzione, sinistra 2 più, 8, interna esterna. 100, destra 2 più, 50, destra 2, 20, sinistra 2, occhio interno, 20, sinistra 2, occhio interno, 20, sinistra 2 più lunga, occhio interno, in destra 2, 100, destra 3, 20, destra 3 più, 100, destra 3, 20, attenzione, sinistra 2 meno, occhio interno, in destra 2, in sinistra 2, 20, destra 3, 20, sinistra 3, 20, attenzione, destra 2, subibio, 20, destra 2 più, in sinistra 3 meno, 20, destra 2 più, in sinistra 2, occhio interno, 50, destra 3 meno, 20, destra 3 meno lunga, in attenzione, 20, attenzione, sinistra 2, diventa 2 meno meno, in destra 3 lunga, in sinistra 2, occhio interno, 100, attenzione, 20, attenzione, tornante destro, leva, 100, sinistra 3 più, 100, attenzione, destra 3 meno, occhio interno, in sinistra 3 lunga, in destra 2, in sinistra 2 più, occhio interno, in destra 3, molta attenzione, tornante sinistra, leva, 20, tornante destro, leva, in tornante sinistra, leva, 20, sinistra 2, intornante destro, lungo, 20, destra 2, 50, subibio, destra 4, bravo, grande Barry, Grazie a tutti, grazie a tutti.